La globalizzazione. Domani anche noi sfideremo il monsone, anche il vento. Conviene importarlo dall'est. Domani il mondo avrà troppi deserti e tutti avranno lo stesso nome. Ma non preoccuparti. Anche senza mangiare frutta di stagione, dicono che ai confini di ogni tempesta risplenda un vicolo stretto di sole. Tu non preoccuparti, verrà anche per noi il paradiso, verrà anche per noi il paradiso fiscale. Pieno di neve e di pesche e ciliegie, tempo indeterminato, giornata di lavoro a 8 ore, e tu potresti dirmi che una volta anche il paradiso era un posto migliore. Questa era verrà anche per noi il paradiso fiscale. Una poesia che suona male. E questa invece si chiama Pericolo di crollo. Non ho mai capito come facciano le ragazze normali ad avere quelle unghie perfette e quelle grafie rotonde, a essere belle sempre e sempre dire che stanno malissimo. Mi chiedo se la storia ci lascerà mai un paragrafo a noi, generazione enorme di poeti i cui versi rondano dai blog come l'acqua dai tetti, sopra le nostre teste, dopo la pioggia forte. Poeti che si vergognano di questa cosa presuntuosa e d'altri tempi, non chiamateci poeti. Se avessimo avuto il tempo di restare nella storia, ci saremmo chiamati poeti maledetti dai contratti a progetto, ci saremmo chiamati crepuscolari dell'impero occidentale, ci saremmo chiamati, ma non avevamo soldi sul cellulare, ma i nostri nomi sono troppi, troppo piccoli. Saremo solo un altro medioevo da dimenticare, come le nostre poesie d'amore, che dell'amore hanno solo le occhiaie. Come i qualsiasi sillabi, liberamente ispirati a marche di sigarette, antidepressivi e programmi TV, bollette e repubblica.it. Ma non siamo mica davvero così. Forse tra qualche secolo non ci sapranno leggere. Ci chiameranno lineare P, un alfabeto antico che nessuno sa. Su questa terrazza pericolante, sotto il peso dei ricordi e degli abusi edilizi, potrei crollare pure subito e sarei felice di portarmi il mio quaderno. Da Napoli all'inferno, chi lo sa? Ci vorrà meno di mezz'ora con la TAV. Grazie. Bello. Grazie. Posso chiederti il tuo nome? Giulia Beat. Giulia Beat? Sì. È il tuo vero nome? Quasi. Quasi. Metà del mio vero nome. Ah, che dire, regia, ho bisogno...